Uuuu banano banano uuuu Un esemplare unico Non è un esemplare unico Questo qua è un unico scemo Scendi da lì Scendi da lì E poi quello non è una palma da banane No non ti chiamano Mi stanno sulle palle le scimmie E lui in particolare più degli altri Hai seccato la scimmia Ho dovuto Guarda eri antipaticissima come scimmia Allora oggi facciamo il nascondino con gli animali in città Quindi piadino non ha messo il cielo terzo Guarda che sei veramente un imbecil Ma io non ho fatto Un cretino Un deficiente così Io non so come fare Cosa stai facendo Sto mettendo Ti prego Non è terzo ancora vedo un sacco di nubi E non mi piacciono Guarda che bello che spettacolo Anche io vedo un sacco di nubi Ma anch'io Si stanno Si stanno dissipando piano piano però Se ne stanno andando Se ne stanno andando Allora a casa mia tu ti devi ricordare di farlo prima di iniziare Comunque E guarda questo mio sferato che si mette in mezzo alle palle Si sta bene Si sta bene Ecco fatto Allora adesso potete prepararvi No Ma non mi camminate in tondo Scappiamo che mezzo Taci Allora mi raccomando cercatevi un bel nascondiglio Valgono questi tre isolati Vicini che ci sono qui a fianco a noi Strecato tu sai dire solo una parola per volta No no giuro Adesso mi sto trasformando Ma sei e sei a livello di Jake No vabbè Scusami Sì infatti No infatti anche io Anche io sono d'accordo Anche io sono d'accordo Ehm Vi invito a sbrigarvi Avete già scelto il vostro animale amici Sì sì ce l'ho fatto Quasi Ok Io sono anche nascosto se per questo Secondo me puoi anche partire Allora in questo round valgono un po' diversi tipi di animali Ci sono i topi In città ci sono i cani Un macaco cittadino potrebbe anche esserci Magari non lo so Diversi tipi di cani Cioè potrei trovare un po' di tutto Ecco non so Io sto iniziando però Il macaco è un po' strano eh Vado posso andare mi confermate Sì sì puoi andare vai tranquillo Molto bene allora inizio Grazie per il mercato del pesce Piadina e Anna Sempre così Ma prego Giusto per chiedere scusa Se io faccio una domanda Non è che dovete rispondere tutti Cioè basta che risponde uno Io capisco Va bene così Cosa sta facendo sto signore? Sta facendo le foto Alla monnezza Cosa? Oì Alla monnezza Cos'è sospetto? Ma non lo so Sta a fare una foto a un sacco della spazzatura Ma non è che qualcuno di voi Magari c'è una cosa interessante nella spazzatura Allora questo signore non è un cane Quindi non va bene Se qualcuno di voi è questo signore è illegale Lo devo ammazzare per provare Ma nel dubbio steccalo Si ammazzalo Ammazzalo Non era nessuno di voi Mi avete fatto uccidere un innocente Questa cosa non va bene Molto male Sono cose che capitano Incidente di percorso Lo chiederei Può succedere Qua c'è una signorina che scappa Però mi sembra Onesta Noi siamo tutti animali Va detto che anche gli NPC veri Cioè voi siete nascosti tra mezzo a loro Però anche quelli veri A volte hanno dei comportamenti Abbastanza strani Strani Eh Non vale ficarsi dietro gli angoli Nei cespuglio e queste cose qui No ok No io sono all'aperto Noi stiamo andando in giro Ci stiamo comportando Come dei veri animali Dovete comportarvi come l'animale che siete Quindi nel caso di un cane Mi sto trasformando Sì Bravi Bravi Piadina e Alex Continua Alex Non voglio più fare il mercato dei boni Tu hai sentito che c'era il mercato con Piadina insieme no? Sì ha sentito Eh però vai avanti Che lo perdono Continua tu Continua Che lo perdono Non farà più un mercato Faccelo sentire bene sto mercato maledetto Bravo Complimenti Così è proprio giusto Non lo sentirai mai più tutta la mia vita Infidati Tra 5 secondi risuccederà un'altra volta Perché non me lo aspetto io Disgraziati Disgraziati Cosa siete? Lo stai cercando? Ma tu Sì e sono anche arrabbiato perché non sto trovando nessuno Da cavolo siete? Eh ma perché tu hai scelto Secondo me hai scelto una zona troppo ampia Anche perché noi siamo piccolini Siamo degli animali capito? Noi possiamo andare ovunque E tu non te ne accorgi? E io sto cercando non trovo nessuno Non trovo nessuno Tu ti pensa che non troverai nessuno? Ma è impossibile Cioè scusatemi tanto eh No ma lo devi cercare bene Guarda che ci siamo Siamo in zona Siamo in questo blocco Ti posso dare un indizio se vuoi? Vai a cagare Ok? Eh va bene Va bene Io con te non credo di voler parlare mai più Adesso dai offeso Non me ne frega niente Non me ne frega niente Perché non vuoi dire che è una zona mia brutta Sto signore sta continuando anche a fare versi Perché se io sento di nuovo quel tuo verso di palato Che hai fatto due volte già Io te lo stacco il palato Ok? No non puoi staccarmi il palato Oh oh Così fai Oh oh Ma cosa sei? Un macaco eccitato eh Un macaco Non lo faccio più verso da macaco eccitato Va bene? E chi è questo cagnolino? Pensavo che ti piacesse Che va a fare la spessa qui La spesa Eh? No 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 Chi è un cagnolino? E questa è Annina mi sa Eh? Vieni Anna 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 è piscina Anna Mannaggia Dai che ti ho riconosciuta Vieni qua Annaggia te Oh Anna Ma non va Dai è imprendibile È imprendibile Baw Baw Oh Corri Baw Baw Anna Baw Baw Stai rimaltando tutte cose Mannaggia i cani Vieni qua Corri cara Corri Oh Ma Anna potevi dire Cioè mi hai costruito a fare una cosa orribile Mai avrei fatto del male a un animaletto indifeso del genere Ma infatti ma chi è che tocca gli animali scusa? E infatti purtroppo però per fortuna voi non siete dei veri animali ma siete finti Siete dei fantocci Non prenderò mai più ispirazione dal nostro cane Eh magari eh Infatti è stata una cosa veramente di cattivo gusto Fai schifo Chiedi scusa al cane Ma io posso dire che comunque non c'è... non c'è secca proprio niente Allora io ho trovato che c'è un gatto grasso Che gira intorno alla macchina qui Sì è un gatto grasso Eh magari è vantaggio io non lo toccherei Mmm Ok scappa Ma adesso basta Non è così Allora siete già scarsi E poi guarda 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 imprendibile Imprendibile Ha messo il nos Ma è difficilissimo Ehi qui gattasto Adesso ti attacco ti attacco No Ehi No perché si sta grattando Aiuto Si sta grattando Dai ma come faccio già le mani a banana io Stai non riesco a prenderti Dai ma sono cretino No aspetta aspetta No no è divertentissimo Da vedere Continuate No è Cattivelia Ti prego Vabbè è di grasso Oh Ehi bravo Laio Bravo Che sudata Che fatica Allora ne ho presi due Mi rimane da prendere Jeric, Piadina e Alex Io sono l'introvabile penso Sono un animale Allora voglio Vorrei un indizio da Jeric per favore Allora Sì Sono vicino alla partenza Ok Quindi sei stato onesto Non sei andato tanto lontano Dimmi un po' Sei un animale grosso Piccolo, medio Piccolo Piccolo Eh l'ho quasi detto troppo Non lo dovevo dire Guarda qua È arrivato Ciop Che... Chi è Ciop? Chi è Ciop? Sei uno stupido Sei un tonto Sei un tonto È il tonto È il tonto È il tonto sei Ti chiamavano il tonto a te Questo chi è? È cosa? È il Ciop? Eh può andare in giro nelle strade Ciop? Ma magari ce ne sono tanti di Ciop Tua madre è Ciop Cip e Ciop No Eh sì Quello è tuo papà Cip e Ciop Scemo E poi sei nato tu Qui, qua e qua Tutti messi insieme sei tu E io come mi chiamo da Cip e Ciop? Tipo Cips Eh sì, sì Ciops Ma sei scemo Ma se tu ti sei lamentato per la prima metà del tempo Ho capito Ho capito Ma io dico Però voglio comunque che ci sia una sfida Altrimenti che sfida è se voi vi aggrumate tutti quanti qua? Cosa c'è adesso? Non mi direi che sei qua, eh? Nulla, nulla, non è successo nulla Non mi direi che sei qua, eh? No, mi sei passato leggermente davanti prima Anna, te ne vai a cagare? Ah! Oh, per favore Dai, poverina E qui qua c'è Jeric, sicuro Quel pisello secco Però io non l'ho visto Anna, e te ne vai! Volevo salire io Eh no! Oh! Fastigliosa, eh? Mamma mia Non mi vuoi mai Dai, no, io non ci posso credere Io non ci posso credere Che è successo? Che questo deficiente sia Alex Ma che? Ma com'è possibile? Non lo so, ma c'è un cane che sta passeggiando O è Jeric? Prova, fallo Fallo No, non sono io Però è un cane vero Ma prova a farmi Dai, io Però è un cane vero No! Non ci credo Ma sembra un sospetto Ma niente Andiamo a cercare Anna Ascoltami, Anna Mi stai dando un fastidio Che ti metti vicino e mi parli E mi rompi le balle Vado via Io, Anna Anna che non te lo debba dire più, eh? Ma se io sto cercando Ma dovrò avere a te a fianco che mi chiami e mi rompi le scatole Oh, non t'ho mai chiamato Ho sentito Lion due secondi fa Ah, sì, no Perché volevo dirti una cosa Però poi era sbagliato E quindi stavi rompendo le palle, mi sembra Hai ragione, scusa Mi stava distraendo Ma sei appena arrivata, sei nuova nei video Cioè, sei nuova arrivata Sì, a volte mi sento come se fosse la prima volta Eh, pensa Anche io a volte sento come se fosse la prima volta Che fa... Guarda, sono così incazzato Ah, io stai sentendo tempo Devo, devo ammazzare strecato per la furia No, perché? Io ero qui tranquillo Cioè, povero strec Infatti, povero strec Cioè, non lo volevo fare No, è stato giusto È stato giusto Bisogna sfogarsi Lo strec è perfetto Ma, Piedina, tu sei stato trovato Io sì, sì, ero il code Chip Chop Chip e Chop, è vero Ma tu sai chi è Chop o no? Sì, il cane, quello supremo Allora, manca da trovare Jeric Secondo me Jeric è stato un po' più scaldo E Alex E Alex, il macaco del Kilmangiaro Il macaco No, non mi vuoi mai trovare Allora, Jeric mi ha detto che è una cosa piccola Invece Alex non mi ha detto niente Che cosa sei tu? Io sono una cosa piccola E sono vicino a una scritta che mi identifica Una scritta che ti identifica? C'è un panino? Hippie feet Sei qui vicino a... No! Eh, ai piedi No, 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 ho sbagliato Veramente, sei vicino a una scritta Che identifica il mio animale Mmm... Mmm... Sei vicino a Tru... Tru... Trucial... Coffia... No, meglio di no Ma anche in che senso? No, è lì roba drogata Non va bene L'altra scritta è motel No, no... Motel... Sei vicino a un motel perché sei una donna Che... Eh, fai gli appuntamenti Non lo puoi vedere Un cartello che è piccolo Sei in un vicolo In un vicolo c'è un piccolo cartello E mi sei spostato da quel quartiere là Sei in un altro quartiere Eh, vedi, questi ultimi due sono una bella sfida però, eh E Geric, tu invece mi hai detto che sei vicino alla zona iniziale? Sì, molto vicino Allora, Geric, in teoria sembrerebbe più facile da prendere Cosa c'è? Hai rifatto quel verso! Non voleva, Alex! Non voleva, t'ho visto in mezzo alla strada Alex! T'ho visto in mezzo alla strada Allora, a casa mia, si parla! Non si fa versi! Non si fa versi! Eh! Oltretutto fai... Fai di una pena! Ma di una pena! Foglio, guarda! Bobcat! Ahahahah! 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 Ma sta arrivando, Bobcat! Io, io sono... Sono senza parole Non so che dire Ma cosa sta succedendo? Non ho capito niente Io non registro più video, comunque Sto davanti così Bobcat, amici! Allora, ragazzi, io ve lo dico Voi godetevi questi ultimi tempi Perché io mi sto... No, no, per favore! Perché? Perché non è possibile, hai capito? Cioè, allora ragazzi Stasera siamo in live alle 19 Voi venite Perché io darò l'addio a YouTube ufficialmente No! Anche a tutto, a tutto Sì, sì, no Ma non è possibile E cosa farai? Andrò a fare il cuoco di kebab Il kebabaro Vengo anch'io, vengo anch'io No, no, no Mi voglio liberare di te Vieni anche tu Ma col cavolo Vado da solo a fare il cuoco di kebab Tu vai a farti gli affari tuoi Non voglio vedere nessuno di voi Al massimo, Anna Ma forse Ci devo pensare Io sono proprio vicino a pensare Viviamo insieme, cretino In live stasera venite Alle 19 Trovate il link in descrizione Vi aspetto per questa live di addio Per finire un po' questa carriera Molto bella E basta E qua vedo un altro animale Però questo animale qui È uguale a quello che è passato prima Quindi sicuramente è questo qui di passaggio ed è normale Invece questo gatto no E niente mi sa Geric Stai cagando Geric Miau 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 Cagnolino aiuto Miau Era Geric Era Geric Mi sembra eccessivo Era Geric Ho trovato tutti quanti voi Bravo Lion È stato abbastanza difficile Però però anche allo stesso tempo siete stati un po' scarselli secondo me Mi aspettavo di più Io un po' lo potevo migliorare Allora adesso Adesso il nuovo cercatore non sarò più io Ma sarà una persona che merita secondo me Voglio essere io per favore Ma Geric dov'è? Sono qui sto arrivando Dove sei? Ma è quel cane? Eh sono un po' lontano Non è quel cane Ma è quel gatto Oh! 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 Allora Allora prima di tutto qualcuno vuole portare qui Geric o dobbiamo aspettarlo tre ore? Eccola No! E niente Piavina perché lo stavi già portando qui? Come lo porto qui? Ah! Come lo porti? Allora! Ma Geric è qua! E' qua! E' già qua! E' questo gatto! Piavina! Scusa non posso Come faccio? Certo che puoi brutto idiota! Geric dai dove cavolo sei? Sono qui Guardami! Non mi hai visto Geric è gatto! Ah! Non mi hai visto No! Sparagli per favore Io non ce l'ho Se non lo facciamo noi Ti svengo di cazzotti Non torna più Non torna più Ti spacco di botte di calci in culo Brutto deficiente Occhio che fai arrabbiare di nuovo il cane e ti sbrana di nuovo Deficiente Piavina io e te dopo facciamo un bel discorso Perché tu qua dovresti essere quello che sa fare le cose e non sai fare niente E questa cosa non è possibile Le tue scuse mi ci pulisco il sedere Stai zitto perché fai sei un pollastro Ti prendo a pugni in faccia Non picchiare i polli Non picchiare i polli Non scusa BOOM Te Ma quanto resiste Stai zitto che mi fai impressione Anche te Ma va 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 Toh Ma streccato delle palle Io batte Io batte Ma che sveglia Bravo Molto bene adesso mi sono calmato Allora il nuovo round potrà cercare Anna Vuoi cercare tu Anna Cosa? Vuoi cercare o no? No Allora niente Anzi allora cerchi lo Eh Jerry che è di nuovo un uomo nudo Jerry che non è nudo No No Ma come sei deficiente? No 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 Questo qua è un cretino Cioè ma come cose che malattia hai scusa ma è congenita Nessuna nessuna Ho sbagliato Ho sbagliato solo una cosa Ma te hai un dizionario medico di deficienze Toccare le cose Ma che stupido Ma che stupido Non lo vedo più scusami Cioè ma tu sei anziano dentro proprio nel cervello eh Ma io l'ho detto che non son bravo nei videogiochi Ma tu non sei bravo in niente ma scusa ma cosa sai fare tu a guardare i cantieri La calzamaglia La calzamaglia Ma anche quella sai fare Ma sei scarso Andiamo a nasconderci Anna rompermi le palle e metti faccia a terra e adesso non diventiamo qualcosa Ma io non l'ho mai cercato prima d'ora Vai a cagare Oh mamma mia E' sempre una prima volta Che qua ognuno deve rompere le palle per qualcosa ma eh che gruppo siete C'è proprio il gruppo sgangherato Ehi ma eccessivamente Sono messa in un angolino fatemi sapere quando posso partire Vai a cagare Vai a nascondermi Mamma mia Oh ciccio Uno peggio dell'altro Quello è il primo che trovo eh E vienici E vienici Dai andiamo insieme Nascondetevi Hai fatto partire il timer Non c'è timer Vai a a tuo libero piacimento Ok Chi è questo Chi è questo qua Sei io sei io andiamo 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 Dai ma io vi ho perso Vai a cagare Estre ok Perché con te di sicuro non voglio andare Ok E vabbè dai Questo mi ha fatto arrabbiare Alex perché si mette a fa i versi de palato Poi c'è Geric che diventa un uomo nudo ogni tanto così Perché boh Mi fa caldo Eh certo Ti fa caldo Spogliamoci Sto partendo io eh No aspetta non siamo pronti No no aspetta non siamo pronti No no aspetta non siamo pronti Ho detto di no Stai zitta Ecco Stiamo quasi pronti Qua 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 Sto arrivando Sono piccolo Ecco Ok ci sono Anna puoi partire adesso Prego Ok bene Ho scelto come arma una mazza da golf Ma puoi fare quello che vuoi Tanto a me non mi trovi sicuramente Vieni Alex organizziamo la nostra Siamo troppo imbucati mettiamoci qua dietro Vieni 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 Non rovesciare le cose Eh sono grosso io Eh si Grosso e stupido Resta qui Ma grazie all'animale avete scelto Allora io e Alex stiamo per creare una nostra storia nuova Ok Vieni però vieni qui dietro Aspetta che Non si muove sto coso Alex se rovesci ste scatole io ti giuro quanto è vero il dio Ci so Che conviene un danno Ecco Mi hai fatto dare un indizio E questa è tutta colpa tua eh Che sei un disgraziato Lei non capisce Non capisce nemmo avanti vai Allora c'era una volta Un piccolo cane Molto baffuto Che si chiamava Laionio il baffuto Ok Insieme a lui viveva un cane più grosso Che aveva la faccia un po' indemoniata Ma comunque era un buono E si chiamava Alex Indemoniato Alex Indemoniato E questo duo di cani vivevano in un piccolo Perché possiamo dirlo eh Non dirlo Un piccolo indizio Un piccolo indizio Ed erano felici E poi Boh Uno dei due Però Gli stava un po' sulle balle l'altro Devo dire la verità E tu mi stai sulle balle Immagino che il piccoletto stava sulle balle quello grosso Esatto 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 E tu non ti permettere più di dire il contrario No no non mi permetto mai più E chiedi anche scusa Perché son risentito Cioè oltre che io ti sopporto giorno e notte Sento i tuoi versi di gola e di palato Tu ti permetti anche di dire che tu Mi sopporti a me E che io ti sto antipatico Non farò mai più versi rutturali Quella è la roba la E ti faccio anche un bacino Tieni No guarda il bacino tienitelo proprio Perché non lo vuoi Anzi guarda Che cosa carina Non mi piaci più e me ne vado Te sciacqui? Me ne vado Non ti fa così eh Te sciacqui? Ti conviene sciacquarti mentre io sto andando in giro? Mi conviene mi conviene Sono inscopribile Anche perché stare nascosti è illegale abbiamo detto Cioè non vale Non è in giro No Allora qua c'è questo bel micio Che prima Non è vero? No no vedi il passo Vedi il passo Vedi qua Ok Ok brava Anna Non l'hai trovato Era il più scarso comunque Non ti fomentare troppo Poverino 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 Mi viene un dubbio Mi viene un dubbio Perché secondo me Che dubbio ti è venuto alla mente? Lion Che stai facendo? Che stai facendo? Niente No vabbè ho capito Che sta succedendo? Che sta succedendo? Stai zitto eh Stai zitto Ok Che è diventato un animale brutto? Ma scusa Ti interessa? No Quindi fatti gli affari tuoi Ma certo che mi interessa Perché sto cercando te Cercami Zitta Perché non ti stavo dando nessun indizio Sto volendo dentro Quindi non ti deve interessare a te Piuttosto cerca Perché io ti giuro che non ti ho vista Allora io sto cercando Perché mi sono trovata In un vicolo dove ci sono delle scatole Quindi ho pensato magari Può essere E' questa la zona Fatti rompere un po' scatole Ti posso chiedere In quale quartiere sei? Il primo? Quello di sinistra? Credo di essere tutto a destra Dove c'è tipo L'insegna Ce ne sono tre C'è quella loneliest robot Poi c'è quello dell'orologio Ma io sono proprio dalla parte Proprio in fondo Infatti sono in alto Dove c'è i piedi quelli lì Strani I piedi di hippie Hippie fit Certo certo Sì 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 E' un ottimo posto quello per nascondersi Hippie fit Geric si è addormentato però eh Infatti sto cercando qua intorno No no io sto ascoltando Perché prima Mi è passata davanti Ascolta Abbiamo già fatto il discorso dell'ascoltare Lo so Stai guardando il video O stai partecipando Eh Geric No devo parlare Devo partecipare Vedo che abbiamo capito Allora cerchiamo di dimostrare che abbiamo capito Perché mannaggia la caldarella Un giorno o l'altro qua io come non danno No ti prego no Però posso dire una cosa Puoi dire tutto quello che vuoi Anna mi è passata letteralmente davanti Sì E non mi ha fatto nulla Forse non ti ha visto Forse non ti ha visto Forse non ti ha visto Anna io ti dico una cosa però Dimmi tutto Io vedo Non mi dico che mi hai visto pure tu Ti ho visto sì ti ho visto prima E ho visto anche Geric Geric è un cane nero ed è a fianco a te Anna Cioè letteralmente No No E ammazzalo però No No Allora Alex Io finora non ti avevo mai visto Non devi scegliere il tuo cane Perché è ovvio che sei te L'ha scelto Lion È giusto Non è vero Non è vero Scusami Dove scegliere Hai detto Lion Non è vero neanche questo Ma che cucciano Mi hai tradito Ma non è vero Hai detto che ero dietro di lei Ma non è vero Infatti non dovevi dirlo Io ho detto di Geric Non di te Se poi tu eri lì Era un'affermazione No è mica colpa mia Non mi di che in quel momento C'era anche Geric Ma mi sa che Geric era in zona Sì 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 Ma come sì sì Ma le batte tutti lì E pensa non solo Anna Cioè ci sono anche io Che effettivamente io ti vedo Di tanto in tanto Posso chiederti una cosa? Puoi chiedermi tutto quello che vuoi Hai scelto un animale molto piccolo? Una formica No Perché prima hai detto che eri un cane Sì sono un cane Un cane baffuto Ma sei ancora un cane baffuto? Sono sempre lo stesso cane baffuto Sono un cane di tagliato Non si può cambiare Medio piccola insomma Non proprio pigmeo Però piuttosto piccolo Ho capito ho capito Perché prima Alex Si è fatto delle grasse risate Sì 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 Non mi sono cambiato Sono sempre lo stesso cagnolino baffuto E cos'è che hai fatto di mole Eh non si può dire Non si può dire Non si può dire Io ti dico soltanto che io continuo a vederti E addirittura Di tanto in tanto mi metto a seguirti Cioè io ti sto quasi seguendo Allora ho capito chi sei Ti ho visto prima Eh ma non dirlo Non dire niente Non fiatare Lion Io mi sento solo Ma dove siete tutti? Ma non è che per caso tu puoi guidare una macchina Boh Perché? C'è un piccolo carlino qua che sta camminando Posso dargli una mazzata? Puoi dargli tutte le mazzate che vuoi Non sono io No scusa C'è un piccolo Vamo cane Vamo cane Ok ho trovato anche mia Io si Potrei essere alla guida E lo sapevo Potrei Questa macchina qua marrone non sei te perché la macchina mi sembra che vuota Quindi figurati se posso essere io una macchina vuota Ah quindi mi hai visto? Ti vedo ancora ora Ti vedo continuamente Ma stai a fare il tiro del quartiere che stai a fare? Continuamente Io sono sempre vicino a te Ma chi è questo? Ti ho visto anch'io Sei tu Geric quello lì impiazzato? Sì Vedo anche Geric Anna sono più forte di te Ma dove sei? Cioè scusa qua intorno c'è una sola macchina e c'è una persona dentro Guarda ti do una mano Anna in vesto Geric No no ti vengo Ah è mortale Non era Geric eh? Era il cane che ti ha ammazzato prima Ah Vabbè se lo meritava mi ha ammazzato prima Vabbè mi ha ammazzato prima Vendetta giusta giusto Vendetta vera Ok Anna dai ce la puoi fare impegnati Fermateee Anna che cosa Anna non sono io che cosa vuoi Ti buco le gomme Va bene sali Ti buco le gomme Ok io mi son fermato Oh scendi No E allora andiamo insieme Sali tu Dai Ma com'è possibile Com'è possibile sta cosa? Ma c'è un cane alla guida che è più basso del volante Sono molto bellino E quindi meglio di tante persone che sono qua giro Hai visto? Meglio di Piedine Anche meglio di te Anna È vero come fai? Sono un supremo cane Allora adesso abbiamo un problema Si Che a noi ci manca da cercare Geric Che chissà perché rimane sempre per ultimo Eh Geric hai rotto le palle No sei troppo stupido perché chissà dove è andato ogni volta Fuori Allora io sono sempre vicino Sì ma non vale nascondersi Ma non sono nascosto Dove sei? Ma scusa ma te stai andando in giro È questo schifo qua Guarda l'ho visto anche dov'era E niente No prendetelo prendetelo Vi hanno messo sotto Vieni qua Vieni qua Vi inseguilo Anna prendilo Vieni qui Brava Ah brava Bravo Camino BAU BAU È fortissimo È un demonio Mi devi spiegare come hai fatto Perché quando io ero un gol delivery non faceva nulla Eh ma perché devi essere abile Devi azzannare le palle No scusa Punta alle palle Alle palle Ah che dolore Bene E direi che ci possiamo fermare Mi raccomando da Teni Digola Trovate il Supremo Album Mostri e Misteri Trovate anche la novità, novitizia Delle bussine, delle figure 3D Che trovate a 3,50 euro Dentro c'è anche un giornaletto Ne apro una? Ne apro una dai Apro una per vedere che cosa ci esce dentro Che magari trovi me Mi è già uscito Jeric e mi è uscito Piadini Oh Supremo mi è uscita Anna Anna, una delle Anna Che tale, tale? Forse la più bella addirittura ti vado a dire Anna versione skin di Minecraft originale Che bellissima Bellissima Con la spada di diamante Non riesco a togliere il filo da eccolo qua così Con la spada di diamante Che bellezza Quella lì è la più rara Per oggi ci fermiamo qui È Lion e la gang degli animali Dogs, Bao Bao E Jeric Che gli mordo le balle subito Bravo, bravo Mordigli le balle Out